Buon compagno, chiamo Milano! Una freccia rossa! Che pista è qui! Ottima! Assolutamente lì c'è qualcosa? Sì! No, non lo scrivo! Cazzo, mi sembra! Sì, prima! È un'altra, non è sicuro! Si, è un'altra, non è sicuro! Alcuna, non c'è un cattro? No, non c'è un cattro! Non c'è un cattro! C'è un cattro! Un cattro! Un cattro! Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti.